In quel periodo così sereno, Therese venne violentata, da pitte. Salve, stasera offro io. Da bere per tutti. Che devi festeggiare? Va meglio? Sì, sicura? Dormi un po'. Non è qui. Dormi un po' di più. Dormi un po' di più. Dormi un po' di più. Dormi un po'. Dormi un po' di più. Vieni fuori. E svelto. Dormi un po' di più. Non fiatare, zitto. Se ti muovi, sparo. Se fossi capace di uccidere qualcuno, ucciderei te. Non riesco a uccidere, ma posso maledirti e la mia maledizione ti perseguirà per tutta la vita. sta zittura, se provi a tornare qui, la mia maledizione ti strazzerà, la mia violenza ti farà pezzi. se provi a tornare qui, la mia maledizione ti farà pezzi, la mia maledizione ti farà pezzi, la mia maledizione ti farà pezzi, se provi a tornare, l'acqua che verrai ti avvelenerà il sangue, il cibo che mangerai si decomporrà dentro di te, l'aria che respirerai ti imputrirà i polmoni, implorerà in vano di essere liberato dal tormento, sarà la tua punizione. che tu sia maledetto per aver violentato una bambina. ripi